Un cocktail! 6 euro l'amorato di un porco! Un cazzo non mi stella in culo era meglio! No ma se era per me è un'unica incontrazione per un po' di versione mali! Ma vero se te hai scritto Antelettricina! O di una commedia, ciao caro! Scusa, Leopardi? Leopardi vende anche una giupperata a tavolo, non mi fa più appiccato! Appena avessi quel Porsche Cayenne mi andavo solo dietro! Non so, non so! Poi non mi fassi pagassi tutto l'infinio, vero? Scusa, non mi accasso! Ma un suonino! Non mi accasso! C'ho la bocca sempre che hai detto! No perché sei poveraccio! No dai il chialcio almeno! Bergman che c'è ormai! No, non mi accasso! Perché tu Hitler! A me che era tedesco! Però, tedesco lo capisco perfettamente! Adesso non puoi venire con i bambini! E' come papale papale! Oh, Speinstein! Freckenbauer! Ballack! Gall! Gall! 1-0! Ballack! Melissa! Mi accasso! Ma прил Maurino! Chepatica!